Bando alle ciance, adesso passiamo alla lettura vera e propria. Ci sono delle poesie scritte da lui per me, quindi adesso le leggerò io, però le ha scritte lui. Ne leggo poche perché il libro lo dovete comprare, va comprato, è inutile che vi leggo tutte le poesie. Scritte da lui per me. Parlarti come da una distanza durata secoli, averti davanti a me, così ipnotica e fragile, così criptica e assente, mi fa tornare bambino, come da una prigionia durata secoli. Stare zitto per tutto questo tempo, ed ora che averti di fronte è come salare l'ultimo respiro. Ti ho desiderata per secoli, sapendo della tua fama come di regina assente, celebrata da popoli incoscienti. Ora che mi sei davanti, tutte le parole addormentate nei secoli mi si fermano in gola, tanto è profonda la mia pena. E in quest'anima sopravviviamo nel tempo, e in quest'anima restiamo affamati di storia e di vita, e in quest'anima i fiori del nostro sangue. Mi piace studiarti, mi piace leccarti, mi piace metterti a letto, in un angolo, e aspettare gli occhi radiosi con cui mi guardi e ogni volta mi uccidi. Sono pronto a morire con te ogni giorno e ogni mattino sono pronto a vivere. Mi piace penetrarti, farti l'amore, abbracciarti e lasciare che tu senta che sei la mia disperazione più profonda. A volte mi piace fare l'amore con la musica, mi piace quando hai i capelli appena lavati e posso stringerti dentro le mie braccia, sei ogni ricordo della mia vita, ma solo desiderio, mai nostalgia. Brucio anche quando sei con me, quando fuori c'è una tempesta, sei tu i lampi dentro. Sei la mia schiava, ma io sono la tua ombra, sono un uomo triste senza di te, non posso considerarmi diviso da te. Provo a parlarti, a convincerti che non posso vivere senza di te, che pagherei per te tutto l'oro del mondo, darei per te tutto, ogni cosa che ho. Qui c'è un errore, mi sa. Morire e solo vivere senza di te. Mi accompagna un pensiero come un brivido, che per un momento tu non possa essere mia, che non possa esistere con me, dormire con me. E mi immagino svanire sotto il peso della mia impotenza. Sono diventato uomo solo perché sei mia. Vuoi sentire la voce dei nostri figli? Ci penso quando prepari da mangiare, sorridi. Ci penso quando mi pettino, mi tocco i capelli, i nostri figli. Stanno zitti, nascosti nella luce dei tuoi occhi. Io trattengo la loro anima, chiusa nel mio petto, in questo progetto dove ti muovi misteriosa nelle mie notti. Nelle albe sono il tuo migliore amico, mi preoccupo per te, ti voglio bene. Mi manchi anche quando mi sei vicina. So che sei oscura e vulnerabile, quanto me, e quando ti bacio ho paura di non poterti baciare mai più. Ti porto con me in ogni passo, ad ogni stazione. Voglio gridare al mondo che finalmente sei mia, sei solo mia, qui vicino a me. Sei in tutti i miei posti più felici e in quelli più tristi. Quando mi guardo allo specchio, se sono erotico è solo per te. Sei bella quando ti prepari per il giorno, soave e misteriosa. Sono audace e provo ad amarti sempre, ma ancora più bella sei di sera, quando brilli alle luci della città. Mi piace vederti camminare leggera nei tuoi abiti da giorno e mi piace riguardarti prima di andare a dormire. Quando non sei in macchina con me, ti voglio, mi piace guardarti distante, allegra, oscura, piena di vita come inviolabile e impossibile. Mi piace anche guardarti come se non potessi mai essere mia. Sei bellissima mentre ti filmi prima di dormire. Mi piace come ti filmi davanti alla telecamera, come ti muovi, mi piace scoprirti. Sei piena di vita con i tuoi amici e saperti distante mi lascia così solo. Mi piace quando poi nella mia cucina mi cucini il porridge. Mi fai morire quando ti vesti e ti aggiusti i capelli davanti allo specchio. Senza di te sarei perso, non saprei cosa fare di me stesso. Sei in tutti i miei frutti, sei in tutte le mie cose. Quando non ci sei, guardo le tue gonne nell'armadio, i vestiti che ti compro e aspetto il giorno in cui li indosserai, per sapere che sorriso avrai per la tua anima. Mi piace quando sei gentile e femminile e mostri a tutti la tua natura che mi fa impazzire. Hai l'aria così determinata quando parli d'arte e vai ai musei e sei così amabile quando incontri un cantante o un musicista. Queste sono scritte da lui per me, ce ne sono tante, adesso invece leggiamo quelle che ho scritto io per lui.